3, 2, 1, azione! Sono un fighetto, e allora? Sottoscrivo che sono un fighetto! Chiamatemi pure Gioppino! Vincano i crani, miserito, cazzo! Scusate, devo sputare! Adesso spaccatemi il malevolo come avete fatto con Luca! Tirali su! Tanto voi che cazzo ve ne frega! Prego! Non l'avrei preso se fosse per me! Poi partono delle lame, zan! Grazie Vietto! Tessù! Una pesta fa una risata cosa mi soglia a fare! Allora... è più forte di me! Hello! Stop! Vino! Vino! Yeah! Новoi В editor! Ja! Vino. Buona! Questa! Allora.. Inferso! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.